Caro Babbo Natale, lo sai, io ho trocato il lavoro. Mi piacerebbe avere la divisa della banca di Forlì, la mia squadra. Se puoi, anche un paio di magliette. Sai, sono stata molto buona quest'anno. Magari le girucchiere. I pantalogini. Ah, e non si dimenticare la tuta. Allora, Buon Natale! La banca di Forlì vi augura buone feste! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Grazie a tutti.